Business Line, qui Al, bentornati nel mio canale. Eccoci qui con una nuova reaction e oggi andiamo a ascoltare Halo Overtime di DraftGold. Prima di tutto vi volevo tranquillizzare perché il video su Lil Durk è pronto, sarebbe dovuto uscire oggi ma ho deciso di dare la precedenza a DraftGold. Comunque sia, uscirà domani se non dopodomani. Poi, seconda cosa, ne vogliamo parlare? Ne vogliamo parlare, ragazzi, perché ho speso gli ultimi soldi che avevo per drippare tutta la mia cazzo di camera e adesso non c'ho più una lira, però in cambio ho una camera molto bella, cioè lasciatemelo flexare. Comunque non ci perdiamo in cazzate, è uscita la Deluxe Edition di Halo, Halo l'ho già reactato, link in descrizione nel caso in cui ve lo foste persi. Io, senza perdere troppo tempo, procederei già con l'ascolto. Prima traccia, Per Sempre. Un uomo che muore per strada non vive per sempre, il mio amico fatto in casa che sbircia le tende, in un tiro senza toccar ferro, in casa ancora il chilo come da pischello. Ok, ma non si può, stava a bolle in mezzo ai punk a bestia. Ok, oggi no, ma i miei G sono sempre gli stessi, il tuo è un capolog. Ehi, hey, sono in strada già da ragazzino, parlo a denti d'oro come lo zecchino. Fermo un segno, prima timbri su, lasciaci, mettiti li faccio assist alla posta coi pacchi, compare. Ci posso stare, non mi ha fatto impazzire. Allora, è un intro che parte molto tranquilla, un po' conscious. Sarò sincero, non è tanto male, ma non mi è piaciuto proprio il mix della voce, mi suona un po' strano. Poi parte nella seconda strofa subito questo drop, che secondo me è un po' troppo improvviso. Nel senso, la canzone è così in un certo modo, poi dal nulla, pom! Avrei preferito, non lo so, una cosa un po' più graduale. Quindi da quel punto di vista, secondo me il mix sarebbe potuto essere fatto un po' meglio. Boh, sinceramente, paragonandolo con Halo, l'album originale, ho preferito mille volte Halo come intro. Seconda traccia, Shooter. E se parlo di strada, non per forza di pistole, questo qui non snitch, basta pelle di pitone. Adesso tiro come Shaq, Big Champ, come Pavel. Questa vuole il tag che crede alle favole, che sai che a correre dietro i sogni puoi sbagliare, way. Per correre dietro i soldi puoi passare, vai. Uno shooter colpisce quando non ci sei. Sai che a correre dietro a me non ce la fai, Parlami, dai, dimmi, non fare finta di niente. Quando eravamo piccoli pensavo solamente ai calcoli, a quel palco lì ci vuole. Carina, ci sta, devo dire, inizia come una bella chillata, infatti stavo proprio bene. Poi parte il primo ritornello e sinceramente non mi è piaciuto più di tanto. Solo che poi, quando c'è stata la seconda strofa e di conseguenza dopo il secondo ritornello, mi ha preso un po' di più. Quindi probabilmente ha bisogno di qualche ascolto in più. Per il momento promossa a metà, non lo so, la prima strofa mi è piaciuta tanto. Il terzo pezzo è Anima, anche in questo caso ho fatto la reaction, trovate il link in descrizione. Comunque quello che ho detto di questo pezzo lo possiamo sintetizzare come: è un pezzo carino, ci sta, un mood che non siamo abituati ad ascoltare da DraftGold. Me la sarei vista bene come intro del disco, forse era anche più carina di Per Sempre, però tutto sommato non è neanche sto granché a mio parere, nel senso è una traccia che onestamente non mi riascolterei e difatti non mi sono mai riascoltato. Però non è così male. Quarta traccia, Cicatrici. Sai che ho paura, sì, tu puoi dire no se vuoi. Stretta la cintura e i jeans, la polis fa ciò che vuole. Se la vita è dura, gira. Studente non di latino, fumo un deck al mattino. Sai che l'erba più verde è sempre quella del vicino. Non faccio una rapina con i miei dog. Veniamo dal blog. La sangue su una pattuglia e se a volte sbagliamo è perché veniamo dal nulla. Fonte dal Bangladino, non perdo la memoria. Quando stavamo in giro, senza soldi, senza gloria. Fanculo. Carina anche questa, forse fino adesso è quella che mi è piaciuta di più, soprattutto per il ritornello che secondo me la rende davvero una hit. Invece le strofe non mi hanno convinto appieno. Ma in tutto questo, ragazzi, ma dov'è il DraftGold felice? Cioè, va bene, ok, sei maturato molto artisticamente, sai fare pezzi conscious, sai fare pezzi un po' più trap, sai fare che cazzo te pare. Però io voglio il Draft che canta, che sta bello, tutto in bel mood. Questa canzone si sente appena appena, però niente di che. Vabbè, vedremo come continuerà l'album. Quinta traccia, Heavy feat. Smoke Purp. Dimmi che Big Dope sto fumando, ti prego. Adesso che ho 23 anni come Jordan e LeBron. Adesso che c'è, bussi alla porta, ma non mi richiami più al ciel. Sai che non voglio i soldi degli altri, ho la testa che vola sopra le ali. E non mi fa ancora problema prestarli. Dammi li beni, i tuoi conti bancari. Angeli sui miei devil. Ho alzato pesi heavy.
know I'm strong, keeping it on me. I got a bad bitch and she putting it on me. I'm popping these perkies, I feel like a zombie. I flex on these niggas cause they was above me. Penso che se una canzone del genere fosse uscita nel 2017 io avrei fatto i salti di gioia, in quanto ai tempi Smoke Parp era uno dei rapper più hot, era anche uno dei miei artisti preferiti, cioè io ero proprio fanboy e vi dico solo che ai tempi lo reputavo più forte di Lil Pump stesso, però ad oggi è impossibile negare il fatto che abbia perso un sacco di hype, anche perché la sua musica non è più quello che era una volta. Secondo me ha avuto proprio dei problemi ad evolversi. Il suo sound anche in questa canzone non fa una brutta strofa, però ragazzi sembra di sentir rappare qualsiasi altro rapper americano, e mi piange il cuore a dirlo, però è davvero così. La sua strofa suona bene ma non mi ha dato poi di niente. Diciamo che ho preferito Draft Gold soprattutto nella prima strofa. Traccia numero 6, Double Cup. Lei non ascolta le cose che dico perché quando parla a volte non capisce. Sai che sono sempre il solito tipo e non trotto con questi ratti e queste lisce. Nella mia testa non c'è parcondicio, non viene mattino perché c'è un'eclisse. Noi beviamo da double cup, brick sulla tavola, oro nella mia bocca, soldi attivi sul mio bancomat. Canaglia compare ma ho una borsa magica, tu sembri Magikarp. Ehi, fanculo le droghe, bevo lì e non è mai. Vengo lì e non ti trovo, se mi chiami non gioco, se mi non soldi è fuck. Oh, e che cazzo, ragazzi, questo è il Draft Gold di cui penso un po' tutti ci siamo innamorati, totalmente presa bene sta traccia. È la mia preferita di quelle ascoltate fino adesso. Forse è la prima traccia che mi ha soddisfatto appieno. Me la riascolterei, lo posso dire. Anzi, l'ho appena aggiunta alla playlist sulla trap italiana che ho. Trovate anche in questo caso il link in descrizione. Mi raccomando, seguitela tutti. Settima traccia, Omami Fit Easy. Parlo di soldi, di cose che faccio perché nella vita non sempre tutta come pensi. Dagli la mano e si prendono il braccio perché sono topi e serpenti. Fuori dal fango, ho alzato il rango, sono sempre per le strade a randagio. Non ballo il tango, senti che caldo, se non puoi farlo evita. Oh mami, vengo dal fango assieme ai miei cani. Se siamo troppo in alto poi vogliono farci. Vogliono farci come nei vicoli. Chiedi la Gigi, cosa abbiamo fatto frate, chiedi la Gigi. Vali due speech, meglio che appicci, perché ti appicci come le bitch. Ci sta. Ok, non dico altro, non mi ha fatto impazzire, però è una bella traccia, bella strofa di Izzy. Vi posso confessare una cosa ragazzi, i veri OG la staranno ancora aspettando. Io devo fare la reaction a Riot, ma lo sapete che non l'ho ancora cazzo ascoltato. Boh, sinceramente c'ho zero voglia di ascoltarlo, perché le poche parti che avevo sentito qua e là non mi avevano ispirato per un cazzo. Quindi non so effettivamente come sia l'album, però in questa strofa Izzy non mi è dispiaciuto. Arriviamo all'ultima, Apology. Non so chi sei, so che me l'hai detto ma non so che fai. Non puoi gareggiare con i miei G sulla way. Apology, apology, apology. Ci sta all night, finché ti è in giorno ormai. Non fai, restano high. Sono il tipo in testa che non aveva testa. La tua luce riflessa, la mia arriva di getto. No ragazzi, questa non mi è piaciuta tanto. Il ritornello sì, bello, però la strofa proprio non mi è piaciuta. Non ci posso far niente ragazzi, mi dispiace. Concludendo, cosa possiamo dire dell'intero progetto? Sincero, me aspettavo un pochino di più, non lo so, sono 8 tracce, sono 8, non lo so, comunque sono carine, qualcuna hit, la mia preferita credo che sia Double Cup, però in tutta sincerità è l'unica che al momento mi viene la curiosità di riascoltarmela dell'album, non lo so ragazzi, il resto sono tracce carine, bravo Draft Gold, ma niente di più, posso dire ora tranquillamente, visto che Elo è uscito, Elo Overtime, la seconda parte dell'album è uscito, ragazzi, Canaglia per me era 10 spanne sopra, ma proprio non c'è da discutere. Voi invece cosa ne pensate? Vi è piaciuta questa seconda parte di Elo? La preferite alla prima parte, ovvero Elo? Fatemelo sapere con un commento qui sotto. Nel caso in cui il video vi fosse piaciuto, vi invito a lasciare un mi piace. Se non siete iscritti al canale, iscrivetevi al canale. Se lo siete già, invece, attivate la campanellina. Condividete questo video con quanta più gente volete e potete. Noi ci vediamo ad un prossimo, che sarà quello su Lil Durk. Slap!